Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Dai questi qua Dai Rada Dai Rada Bravo Subito Subito Bravo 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 And now Siamo Yeah Thanks bello guarda questo arriva in aria mano mano ho detto cosa fai? fai niente bello bello questo nessuno vorrebbe fatto tanto così bravo bravo bello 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Guarda dietro, dietro. Che sangue freddo. Grazie a tutti. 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 Bello. Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. , grazie a tutti. , grazie a tutti. a tutti. , a tutti. , grazie a tutti. , grazie a tutti. , bello. , bello. , grazie a tutti. , grazie a tutti. , grazie a tutti. , grazie a tutti. , bello. , grazie a tutti. 5 minuti troppo devo si vede perché mi ero un'assiettura Non credo di riuscire a fare un capo avanti Bello! Bravo! Oh, la mette bene qua! Via! Via! È rimasto lì davanti per 10 minuti la palla Bravi, finalmente! Grazie! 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 Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!